Change your life, change your body, choose your religion, choose Nazism. Aaaaaah, aaaaaaah, aaaaaah, a, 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 a. Probabilmente non avrete capito nulla di questo beneamato film, neppure noi, ma il tutto era come un'indagine sulla natura malfamata di Simone e la Nercchia, che fosse ritrovato a se stesso o forse no, il suo lungo teatro, non l'ha mai abbandonato. Io sono molto preoccupato per lui. Dopo questo incontro con la rana, io che mi sento da molti mesi gonfio come un rospo, ho preso una decisione molto netta, adesso vediamo se questa vita cambia qualcosa. Estate, sei calda come i baci che ho perduto, sei piena di un amore che è passato, che il cuore mio vorrebbe cancellare. Estate, che hai dato il tuo profumo ad ogni fiore, l'estate che ha creato il nostro amore. Per farmi poi morire di dolor, tornerà un altro inverno, cadranno mille petali di rose, e la neve coprirà tutte le cose, e forse un po' di pace tornerà. Odio l'estate, il sole che ogni giorno ci scaldava, che splendidi tramonti dipingeva, e adesso brucia solo con furor. Change. Grazie. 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 Grazie.